Allora, lei è una zuccarella femminuccia, tanto timidina e vuole uscire, vero? Datemi una mamma, mannaggia, perché devo stare qui da sola? Vero zuccarella? Sì, andiamo un poco. Oh, amore, che c'è? Una patata, come piccola. È giovane, questo patatino. Sì, dici, fai con la zambina, dici, mamma, venimi a pendere, mamma, venimi a pendere, che io qua non ci voglio stare, mi vieni a pendere che fa freddo, mi vieni a pendere. Mammina, mi vieni a pendere. Zucchera, oh, che c'è? Hai ragione, povera stella. Tittina, dici. De' bella. Ma troviamo una mamma, eh? Una mammina vicina per te. Tì. Tì, amore. Tittina, dici. Tittina. Tittina.